politico. Buongiorno. Buongiorno. Ecco qua. Certificati elettorali. Oh, mi scusi, scusi. Dammi la patente. Ecco. La patente. Ecco. Fantozzi. Fantozzi. Cabina 1. Cabina numero 1. Cabina 2. Grazie. Cabina 3. Grazie. Vai, vai, vai a votare. Io vado, vado a lavoro. Vado a lavoro. Prego. Venga. Grazie. Grazie. Accomodatevi. Ha votato Fantocci. Ma... Permette. Riccardo. Occupato. Ma cosa sta facendo? Sto votando. Ah, bene.